essere molto meglio parlare con persone che avere idee, un comunista che è completamente diverso da te, che parlare con un astronomo che aveva soltanto stelle in testa e nient'altro. È stata una giornata stupenda, avevo camminato tantissimo, era veramente, veramente molto stanco, esattare. Adesso ero qua di nuovo, in questa bellissima foresta, oggi. Bellissima giornata, sono incredibile. Adesso voglio andare a vedere tra poco cascate. Oh? Fantastico. Ah, e volevo innanzitutto ringraziare Charles Fourier che aveva lasciato un commento al mio ultimo video su lupi und agnelli. E volevo ringraziare perché a me piaceva molto quando io avevo di fronte una persona con idee completamente ouch, ho fatto tanto male, che era questo? A me, a me piaceva tantissimo avere Rama qui in testa, ti fai vedere, guarda che bellissimo. A me piaceva tantissimo quando avevo una persona di fronte a me che pensava completamente diverso da mie idee. Sempre che questa persona, attenzione, Achtung, avere idee. Perché non sarà una cosa che sarà molto comune oggigiorno, avere persone che avere idea di quello che dire. E sarà sempre meglio parlare con, io trovare, con un comunista oppure parlare con un fascista, un socialista, con qualche persona che aveva schema ideologico, che parlare con persone che invece non avevano nessun schema, come astronomi. Voi avere tanti astronomi in Italia che sarà... che non pensava a niente loro, loro dire cose, però se tu gli chiedi ma tu cosa pensare, tu non sapere. E perché io dire questa cosa? Dire questa cosa perché quando tu parlare con persone che avevano uno schema ideologico, tu capire ehm, il tuo interlocutore, tu poter parlare con lui e poter iniziare scambio di idee. E in questa differenza sarà molto importante avere una persona differente da te, tu trovare un qualcosa che tu non pensavi se tu parlare con una persona che sarà solamente yes man, no? Dirà ya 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 no, nein, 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 das ist nicht gut. E quindi Sciafure, io ti ringraziare perché tu pensavi diversamente da me. Io volevo solamente commenti in questo canale di persone che pensavano e avere idee magari diverse da me, così noi confrontare. Um, io farò a te un piccolo esempio. Anzi, io non farò un piccolo esempio, io continuerò un attimo perché io pensavo che il problema è, dopo quello che è successo con il grande virus, che in alcuni paesi non avere idee è un po' strano. Io farò esempio con il mio paese, Deutschland, Germania. Per esempio, in Germania noi avevamo weiß ich nicht, Angela Merkel per esempio. Ma Angela Merkel, persone non votare Angela Merkel. Angela Merkel rappresentava il partito che chiamava CDU, che questo partito aveva grande storia, Kohl e tutto il resto. E poi aveva altri partiti in Germania che sono magari socialisti, ex comunisti, tutto questo. E quindi noi cosa faranno i tedeschi? Noi tedeschi quando decidono che votare, noi fare parlare queste persone tra di loro e quando queste persone parlano tra di loro, noi valutare idee e guardare cosa succederà. Um, anche partiti come AfD, tu non crederai, sarà avere idee, magari ti non piacerà, ma avere idee. E quello che notare invece che in Italia è molto legato a persona. Adesso non farò nomi, però zum Beispiel, per esempio, gli astronomi avere la loro persona che rappresentare astronomi e poi essere altre persone. E io non capisco molto bene che idea avere, perché se una persona essere astronomo e mi dire, io volere, zum Beispiel, volere che non fare questa cosa, volere questo o volere quest'altro, e però non avere un'idea, lui soltanto volere essere basato sulla volontà di queste cose che fare, poi non fare queste cose, ma fare completamente
diverso. Allora io confondere, oppure avere un'altra persona che vestirà sempre con pigiama, adesso però lui aveva cambiato vestito, vestire molto elegante, avere tazza con gattini, mettere gli occhialini e tutto il resto. E lui dirà, io sono contro l'Europa, però volere Mario Draghi come primo ministro, allora io non capirò niente, sarò veramente molto confuso, e questo io non capirò. Ma noi aveva Angela Merkel, lei per esempio va con calcolatrice, va a fare la spesa con la sua borsina, e noi tedeschi saremo felici perché lei è molto tranquilla, lei parla russo, quando parlava con Putin lei parlava russo, Putin parlava molto bene tedesco, tutti e due parlano tedesco, un russo, si capire uno con l'altro, discutere, fare. Um, ma avere idee, lei morire e arrivare altra persona che stava su questa filosofia tedesca, no? Nietzsche, weiß nicht, filosofi tedeschi, Kant, Hegel, questo noi vivremo molto in mondo di idee, avere bisogno di struttura. Invece l'Italia sarà diversa, tutta allegre, tutti dire cosa, il giorno dopo altra cosa, completamente diversa da cosa che aveva detto prima, io questo non capire. Per cui sarà molto meglio parlare con persone che avere idee, un comunista che sarà completamente diverso da te, che parlare con un astronomo che aveva soltanto stelle in testa e nient'altro. Questo sarà io veramente convinto. E Schaffroyer io volevo ringraziare per questo, perché tu avevi aperto veramente i miei occhi. Quando io farò il discorso di lupo, io non pensavo all'animale cattivo. Nein, non pensavo. Agnello non pensava, bah. Nein, io dirò che dovremmo noi ritrovare il nostro spirito animale, che io trovare qui, in questa foresta dove io poter andare e cacciare. Per esempio, aver visto solamente ieri un cinghiale, prima volta in mia vita, ero in mezzo a foresta e vedo questo enorme animale. Io guardavo, lui mi guardava, lui era impaurito, era fermato, io ero fermato anch'io perché avevo molta paura. E poi ci siamo abbracciati tantissimo perché eravamo soli tutti e due. Questa foresta non essere anima viva. Oggi sentire un po' di moto, io sarò vicino a strada per sentire almeno contatto umano perché veramente sarà difficile. Allein essere solo, tu capirai. Però non sentirà solo, sarà solo, ma non sentirà solo, questo sarà importante. Quindi, Charles Fourier, io ti ringrazio perché io volevo dare a te dimostrazioni pratiche. In futuro, infatti, dopo che io finirò questa quarantena di isolamento, avrò deciso di cambiare vita. Voler fare vita completamente differente, voler finire con il mio lavoro in banca. Cosa io farò? Io ti dirò in prossimo video. Nel mentre io ti saluterò. Charles, au revoir.